dell'antibiotico perché sennò sono troppo espressivo. E... alla fine si la tua schiena lo è sufficientemente. Sì, ma è una schiena molto felice. Sì, ho una schiena molto felice, no? È merito dell'agopuntura, del chiroterapeuta, è merito di quelle cose. No, veramente, veramente, lo dico solo per dire parole con discendenza greca, perché ho fatto il classico e io ci tengo posso premiarlo. Sono un ragazzo così che tende a vantarsi in maniera obliqua, sono fatto così con me. Al classico gli insegnano la felicità. Sì, al classico gli insegnano la felicità in versione greca. Non vedi sta felicità, no? E come lo dite, sono greche. Però e poi so anche fare le secche per pianoforte, cioè, bravo, la maggiore no, mi va, che passo il tempo a vantarmi. La verità è che questa canzone, non c'è un motivo per quello che sono fosse. Però praticamente l'ultima volta che ho suonato questa canzone stavo andando in Piazza Maggiore a Bologna, che è la piazza più grande di Bologna, infatti c'è uno che ha cantato, ha detto si chiama Piazza Grande, adesso tutti arrivano da fuori dicono questa è Piazza Grande, no, è Piazza Maggiore, il lago più grande d'Italia non è il lago maggiore. Lago Grande. Quello di Lombardia. E niente, quello vicino al lago di Siena. E praticamente stavo andando a questo concerto, che è il concerto più grande della storia della nostra vita di esistenza difficile da dire. E proprio in questa piazza gigantesca sei molto felice da averlo. Sì, sì, no. Un conquistando si è accorta dell'esistenza. E niente, ma sì, grazie, vorrei un grappolo d'uva anch'io. No! Ma chi vuole parlare dell'esistenza? Certo, grazie, può arrivare di uva mentre parlo dell'esistenza. Buono! Sì, certo. Grazie. È un bel momento d'amicizia. No, dicevo, praticamente stavo andando a fare questo concerto, questo concerto grandissimo, ma era molto vicino a casa mia e sono andato, qua non fa male a nessuno, e sono andato in bicicletta e ho capito ed ero molto contento. La suona di bicicletta. Me la ripassavo perché non mi ricordavo le parole, anche stasera non le ricordo. E ho capito che per me nella vita la felicità è andare ai concerti in bicicletta. No, è ancora felice. E quando ho scritto questa canzone avevo un problema di felicità perché stavo cercando di fare una canzone d'amore e mi rideva anche il culo, cioè proprio. Non riuscivo a farlo. Pronto, dottor Freud! Lui è sempre un collegamento diretto con lui. Questa canzone fa più o meno così. Ho scritto una canzone per te, ma non questa, un'altra. Non me la ricordo più. C'era uno che sapeva cantare, la cantata era bella perché... era quasi solo immaginata, adesso. E adesso non c'è più. Ho scritto una canzone per te, ma registrata, pensavi solo alla sigaretta, alla droga, ai consigli della mano sui capelli, che poi sono belli uguali come tutte le altre cose, che quando te lo dico dici sempre... ma va là! Ho scritto una canzone per te, andiamo fuori a prendere qualcosa, c'è sempre questa cosa di andare fuori a mangiare assieme, per non mangiare nulla, perdo l'appetito, eppure il fiato rimango sospeso, appeso ad un lampione come un angelo, un coglione, canto chiaro una canzone piena di me stupide, ma più bella di questa perché un po' come te, ho quasi solo pensata. Io sono l'emozione, questo freddo improvviso, poche parole, poche parole, parcheggiato il tuo nome. E non è semplice farsi ricordare con un bicchiere c'è muovo una canzone ancora da dimenticare, via, dargli più sosta, che anch'io scappo via dall'emozione,
E c'era una musica, un ballo, una piazza e un corpo tra tutte le persone. C'eri anche tu. Ho scritto una canzone per te che di sicuro stavi guardando un film che non mi piacciono i film, e poi mi faccio i film su te che guardi i film che non mi piacciono. Ho scritto una canzone per te, ho toccato le tasche, sono perdute le parole, per prendere su con la tua vita universi, fino a tornare a vedere tu che non c'eri già da un po'. Te per canzone, una scritto, ho. Ho scritto una canzone per te, una terra, un punto di stazione, con il canto che picchia e un occhio al sole, e già più lontani da Roma, una canzone più bella, molto più bella di così che non ricordo più che bella cosa. Ci sei anche...